salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki taalibe yi xam naa ñi ngi tuub sax ndax kenn baaxoo wu ñoo gis ci bisu ansaar ñu ci jël kàddu waaye li ko waral rek ndax soo amee ñoo xam ne nii mën nañoo waxal sëñ bi te dàq laa wax daanaka du jar nga yëkkati sa kàddu moo tax muy man muy sëñ bëgg fàllu néew na luñ ñuy gis ñuy jël kàddu. Scusate sorelle, dopo traduco in italiano inshallah. Liñ si bëgg a wax rek mooy dañoo am liggéey bu am solo muy ay soxna yi si tuubeen yi ñu ànd ak ñun am si ñoo xam ne dañoo tumuranke ndax am na kenn si ñoom keroog bi mu tuubee la ko ndeyam ci ko jur bàyyi benn doom la ko yàlla jox si kaw suuf te fan yii rek bi ma koy laaj dana ma la say saare mbay noonu kee def yiw nga xam ne fi mu ne nii mën nañ ne si wàllu deret amu si famille ay nit a ko fat yoo xam ne nii duñu sax ay sénégalais yàlla dogal mu bokk si suñu biir fukki at mu ànd ak ñun liggéey ansaar bi saa ku ko defe naa mbooloo mépp xam nañu xar kanamam tey jii nag daayira ansaar am yéene defal ko benn ringraziamento njukkal ko si li ñuy wax njukkal si olof noonu it la ñu fas yéene tànn kenn koo xam ne nii ndey la yoo xam ne nii gis nañu ne taxawaay bu rafet bu mu taxaw ak njabootam bokk moom it si ñi tuub ñu am yéene sargal ko moom it si taxawaay boobu ba ñi si des man koo roy si loolu ngir mën a taxawu seenu njaboot nañ leen ware ndax doon bi italien sa borom kër di sénégalais ngay taxawaay bala war ba say doom ku leen seen xam ne jullit lañu loolu ku ne xam ne yombut si réew mi ki si des tam ñi war koo njukkal lépp li tax ansaar di ko def du dara lu dul bëgg rek mu doon ab soññ si ñu si des bëgg itam nit ñi xam ne ñii njabootu sëñ Tuubaa lañ ndax sëriñ bi ba muy wax yaa ahla bahri yaa ahla bahri ujjoo lil bahri bari saqaay booba jàpp nañu ne Sénégal yi rek taxutoon te dafa mel ni ñun murid yi dañoo xatal yoon wi ndax daa mel ni booleeguñ si ku dutub sénégalais te ni mu amee fiit boo demee Touba ñun ñi ànd ak ñoom dem lu ko raw la ñuy jànkoonteel foofa ndax dafa mel ni yoonu murit moo pareegut pour accepter taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam duñu ay murit te duñu ay sénégalais loolu nag xañ na am na ñooñ bu ñu ko déggee mu jaaxal leen waaye day luñ dund ndax ñaar fukki at ak benn lu si nit nekk di ko dox da nga am loo si xam kon yii ñuy def di ko def ba amuk jot taxul ñu di ko def waaye dafa am lu ko waral ndax liggéey bii bi ñu ko tàmbalee yàgg na dama nekkoon ay jamono si xat-xat ni si kaso bi ndax defe naa ñu bari bu ñu fa jaaree duñu danañ am complexe toog naan demoon naa kaso yàlla dogal ma amoon nattub kaso 2 weer si biir kaso bi ma gént fa sëñ Mutula yàlla dogal mu den kuréel goo xam ne nii mësumaa gis kuréel gu réyee noonu si kaw suuf waaye dañoo wër jànguñu sëriñ Murtala yàlla suturaale ma bi ma gestoo maa ngi toog si wetuk Saalum bi ma gestoo ma séen ko muy dox di ñëw alxames ji ñu ko mujjoone gise fii bi mu fiy tàggatoo 2004 lam soloon ak na meloon dara soppiku sa suñu borom dogal yàlla suturaale ma menn man maa jóge si mbooloo mi gàttandu ko bi ma ko nuyoo maa ngi yor benn kayit sama loxo ma nuyu ko ba noppi ne ko Mbàkke de kayit bii italien yi tuub dugg si diina lañ bind seen tur wallahi mu tee kayit bi si loxoom ne ma kon ñii ay jullit lañ ma ne ko waaw mu ne ma ji jëf de yàlla yëg na ko lii 2018 la ñu ànd ñëw si mbooloo mi fekk benn tablier mi ngi si digg bi mu toog si bu dénk ma toog si wetu ndey jooram alaaj sëriñ Jam mii sama sëriñ mi ngi si bitti kuréel gi yor xalima ak daal di bind ma ne sëñ Murtala alaaj sëriñ Jam mii de mooy sama sëriñ mu ne gees ne ko sëriñ mel ni dégg ko ma ne ko bàyyi sëriñ alaaj sëriñ moo lay sëñ Murtala moo lay woo mu ne bërit ndeysaan la mu doon bind daanu mu daw ñëw mu ne ko mbay de mi ngi moo doon wan liggéey bi waaye jëf ju yàlla yëg la ab liggéey nag boo si nekkee ba doomi sëriñ Tuubaa ne la lu yàlla yëg la seeral ko sëb sëriñ boo saragatee doo doos gor moo tax lu ma si dégg jaral na ma dem naa Sénégal toog si kilifa mu ne ma fii nga toog de nit toog na fi ne mbay de tukki bi du si am dara ndax lu mu am yemale ko si daayira yi nee na ma ne ko ndokk ginnaaw ay daayira koy xañ alhamdulilah lu ne dégg nañ ko waaye sëriñ Tuubaa jaral nañu ko te fii bi ñu fi njëkkee def màggal gi 2006 la le 31 décembre fii lañ ko sose woon fukki dowaab ak ñaar ñoo fi teewoon
te ñi sa ëppoon nekkuñu jullit te ñii fi teew tey kenn leen rax nekkutub jullit ñi si des ñëpp ay jullit lañ. maa ngi jéggulu nag sax ndax maa ngi xaw a xaabaabal waaye li ñu si jublu woon rek mooy présenté ñii xale yi itam ñu tànn si ñetti xale. benn xale bi baayam yàlla dafa dogal fii lañ ko jam mu faatu yaayam mi ngi ànd ak moom ñëw di saabile la te ma nga jóge ba Corneliano man na moom dong ak doomam ji nga xam ne ñaari doomam benn doomam bi jigéen ak doomam ji nga xam ne di saabile kon kooku mbir mi ñor na ko. ñii si desit yàlla dogal ñu ne woon nañ xool ñi nga xam ne dañoo amoon borom kër italien wala ñu am borom këru sénégalais te tàqali ko te amoon doom ñu jël si xale yooyu ngir méngale ko thème bi ñu tànnoon sargal xale yooyu jox leen ay regalo bañ xam ne communauté yi seen bàyyi bokk fàttewuñu leen. kii ñi war a rendre hommage muy sëñ Babacar Mbow ak sëñ Nango Seck ak sëñ Muntaxa Ngom sëñ Muntaxa dama siy taxaw sëñ Muntaxa Mbàkke mii di xalifa lañ ko tudde woon. Rome la nekkoon wallaay xaw ma ko mosuma ko gis waaye bëgg di lislaam yaatu rek moo tax bi ñu ma yëgee ne gaañu na soxnaam di Jowaana ma def ay pexe ba am contactam woo ko ndax ñetti doom la am ak moom te Jowaana du jullit léegi ñetti doom yooyu kan moo leen war a téye si lislaam ku dut ñun umma islamique bi. donc bi ma ko yëgee ma def ay pexe ba am contactam waxtaane moom ne ko dañoo bëgg a rendre hommage sa borom kër moo waral tey rendre hommage bi bari. mais xale yooyu tey bu fekkee jullit ñi taxawuñu doon seen bàyyi taxawu leen ci kéefar lañ jëm te wallaahi danañ ko lay ak sëñ Tuubaa kon lii rek moo tax sëñ Muntaxa Ngom moomu ak sëñ Nango ak sëñ Babacar ñu amoon yéen sëñ Babacar Mbow it doonoon modèle ci immigration waaye doon exemplaire tam ci sëy bi dox diggante tubaab ak nit ku ñuul ndax soxnaam di soxna Aysa du sénégalais te muuru na ko te dañ daan wax ne sëyu nit ku ñuul ak ku weex ànd màggat bariwul lu ñu koy gis te soxna Aysa ba tey la gën a yeewu la boo ko gisee ma nga dergaa ngi seen digg la kon kooku royukaay la moo taxoon ñu tànn ko moom it kon ñi ngi sant xam naa ma bàyyi soxna yi ñu yeggal sëñ yàlla xam naa ma bàyyi la ak traduction bi soob yàlla wax bismillah. Assalamu alaikum, in poche parole un sintesi da quello che ha detto Senbai che riguarda la situazione complessa delle famiglie che alla fine, cioè, ci sono tante famiglie che si ritrovano in un disequilibrio perché o che sia il marito è morto o che c'è una separazione e questi bambini che rimangono su queste famiglie sono sempre, diciamo, in una situazione un po' delicata, che quindi il sostegno morale, psicologico, che sia economico, tutto quello che ci vuole dobbiamo sempre darcelo e senza differenza. E la Daira Ansar si impegnerà tutte le volte e in ogni momento a proseguire su questo cammino. Per il resto ha relato Serin Bai un po' la sua, diciamo, il perché lui ha pensato a creare la Daira Ansar, perché ha spiegato che ha passato un momento che non si vergogna di spiegarlo, che è stato 2 mesi in carcere per una cosa, posso dire, banalissima, e lì ha fatto un sogno per vedere, che le ha permesso di vedere Serin Murtada, che radiallahu ta'ala anhu, che veniva qua ogni 8 giugno e ogni tanto in Italia, e che era proprio il nodo dei fedeli qua, e tanti si sono convertiti nell'Islam grazie al suo carisma, alla sua persona. E questo sogno è stato un declic, perché è come se fosse gli mandava un messaggio e lui l'ha interpretato positivamente e ha visto che non era neanche un sogno, ma era proprio una missione che lui doveva portare avanti. E la ragione, questa giornata di oggi è la prova di quello che ha spiegato, perché siamo arrivati a riunirsi tra culture diverse, alcuni che non erano musulmani che oggi li sono diventati,
E quindi per non troppo tirare vi ho fatto un po' la sintesi di quello che ha spiegato. E io nel passaggio, io lo dico in italiano perché Serigne Baye sinceramente è un esempio, cioè, rarissimo, positivo nel senso, perché lui non si per dire, infatigabile, per dire, perché è una persona che lui muove, tu se non muovi ti fa muovere, è sempre presente, dinamico, e so che tutto quello che fa non lo fa per suo interesse personale, lo fa per i musulmani, per la rete di Serigne Touba. Quindi al passaggio io sinceramente non posso applaudire qua, però lo farei con anche i piedi. Quindi chiediamo a Dio di dargli la forza e di poter portare questa missione insieme a tutti noi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Vi lascio seguire. مزرع إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مزرع عبدنا خديم لرسول الله وانني ما زلت ذات بروي من كل من الكفر ذات جروي ولا أداين زويد نشوري إن شاء من يمن بالتبشر سبحانه ربني لي علتجي ومنه تفريج الكروب يرتجي أكرم بي ربا يأخذ ما يريد من المنى لمن من الخلق شكرت أشكرها ولسان أشكر أحمد بدينه إسلامي موحدا لو ما استسلامي ولتشهد لي بخو لي مها من جميع العالمين جمعها الله ربي زائرا وبادنا حيث أكون راحلا أو غادنا الله ربي زائرا وبادنا حيث أكون راحلا أو غادنا والمستوى وسيلتي إليه صلاة تسليم على هذه جملة الخلق زاد اليوم وفيه يحسن مجرمون لوما بكونية دارين عبد الله خديم عبده ابني عبد الله محب كل مسلم ومسلمة مغير كل مجرم ومجرمة كتبت يا أحمد ذا صلاتي على النبي لا عيش صلاتي أدي خادم رسول
Bismillah, e quindi proseguiamo con la distribuzione dei regali se le signore sono pronte. La vinta. Ah. Adesso iniziamo a dare i regali ai bambini. Chiamiamo Amdi per prendere il suo regalo. Amdi? Ok. Fatima? Fatima, figlia di Mariama? Fatima sta arrivando. Vengono dalla Sardegna. Okay. Adesso chiamiamo questi due bambini che il loro papà è morto 5 anni fa, che loro mamma Mariama che sempre si è detto che prima che si vanno via che devono fermarsi un attimo per fare una foto perché almeno avremo qualcosa di ricordo, insomma, una bella ricordo. Ringrazio sorella Mariama che è molto determinata. Tutti gente che una volta che hanno vissuto in Sardegna che hanno conosciuto questa sorella perché la casa di Serigne Touba a Sardegna e durante le visite di Serigne Mamor che lei è stata fatta tantissime tradizioni tra le chaside di Cheikh Ahmadou Bamba e i disegni di foto di Serigne Touba che pregate anche per suo figlio Amdi perché lei è di Sardegna ma è venuta qui con Conigliano per curare suo figlio Amdi che pregate anche per la sua figlia che Allah subhanahu wa ta'ala li preserve sempre sull'Islam e li guida sempre sulla rete via di subhanahu wa ta'ala. Grazie a voi. Signor Khadim, bismillah. Sì. Il figlio di Mam Diarra Diagne, Seneba Diagne, tanti li conosco qui perché eravamo alla cucina qui a Pontevico insieme, che è suo papà italiano e sua mamma senegalese. Che ringraziamo anche sua mamma perché una volta che avevamo fatto un viaggio insieme in Svizzera con l'invitazione dell'associazione di Serigne Touba con Serigne Murtala Mboup. Quando mi ricordo bene, 2016, quando eravamo sull'ascensore per scendere, mi diceva Serigne Bay, sai perché fatto tutti questi impegni per portare questi bambini su questo viaggio? Perché vorrei che domani i suoi figli seguiranno la religione sua. È una donna molto determinata e molto coraggiosa. Li ringraziamo sul nome della Daira Ansar, Mam Diarra. Sì, grazie. Soxna Diarra Gueye, mia figlia, che perché abbiamo scelto lei come una brava mamma? Perché tanti di voi già conoscono Soxna Diarra e suo marito Bara e i suoi figli che prima avevano recitato il Corano, tutti e tre,
che hanno recitato Mariama, Mati, Mariama vieni qua. Quando mi ricordi bene 2006, il primo edizione del Magal da Dairan era 31 dicembre 2006. E l'unica che presenta oggi è Mam Diarra Gueye, si chiama Nicoletta. E dopo 4 anni, grazie a Allah subhanahu wa ta'ala, è diventato musulmano. L'ho fatto e sposato suo marito. Mi considero come suo papà. Il suo ultimo viaggio in Senegal è andato fino a Ndolo a trovare mia mamma insieme con i suoi figli e suo marito. E l'educazione che hanno dato questi bambini, ringrazio anche il loro papà che gli insegna il Corano, che oggi recitano il Corano, è benissimo. Che mi ricordo l'ultimo cena del soldato di Darensar, quando Mariama recitava una sora e sono tante persone che sono molto emozionate. Vi ringrazio, vi prego per voi che Allah subhanahu wa ta'ala vi guida sempre, che vi fate diventare avere una vita stabile, ma una vita lunghissima e tante pace e salute inshallah. Grazie Diarra. Bismillah. Sorella Rosalba moom mii laa leen doon wax na ngeen ko ñaanal bu baax a baax mën nañ ne amatul mbokkum deret ñun ñii rek la am te gis ngeen ko fi mu toll li mu waroon li mu gën a yittewoo tey mënatu ko am muy borom kër daanaka ndax ñun sénégalais yi damay wax ne ñun murit yi nga xam ne tey sëñ bi ñor na leen ñemewuñ tubaab yi tub bay takk si ñoom te ñoom buñ sañoon jëkkër yu baax la ñu am dafa am menn mag mu mos wax ne ma seen liggéey bi li tax ma metti mooy gaa yi takk si ñoom dañoo jëmut fenn ma ne ko waaye si mission bi lañ bokk ndax discothèque ba ñuy dem dafa dajeek ñoom doo fa dem du ma fa dem ñoom dañuy dem sa lëndëm ko jëlee fa waaye bu ñu ñëwee sa leer gi rek ñi baax te man dara ñoo war a tàmbalee kalaasu sëñ Galaay gi ñoo war a tàmbalee foofu kon mission bi stai spiegando la tua situazione e la tua vita e ringraziamo anche grazie Rosalba siamo conosciuti facciamo nostra figlia Saira è di Pakistan. Tanti hanno assaggiato un piatto pakistano oggi, grazie a Rosalba e Saira, che lei un giorno mi chiedeva, Serigne Mbaye, posso venire a Daira insieme con una ragazza che abita con lei? Io dice sì, senza problema, 2023. Dopo, con la sua determinazione, che lei oggi diventa persone che mi aiutano tantissimo nel livello organizzativo. Oggi l'espazio dei bambini che avevano fatto poco fa, che lei è figlia di Mokhtar Mbow e Sokhna May, e mia figlia Mam Diarra Gueye, che si occupano di questo spazio dei bambini. Vogliamo ringraziare Rosalba, i genitori di lei che vivono con Rosalba. Anche mi piacerebbe molto un giorno, come Serigne Sam, come Serigne Fallou, Mokhtar Kanji, che si rincontrano i genitori di lei per ringraziarla, perché hanno ospitato una sorella di fede, una sorella che aveva in difficoltà, e loro che hanno accolto bene questa sorella, come hanno fatto per il posto di tutti i musulmani. Grazie mille sorella, e vi ringrazio, che Allah subhanahu wa ta'ala che ti dà una vita stabile. E tocca nostra sorella Roxana. Mi dispiace che non c'è oggi, ma c'è suo figlio Saliu. Grazie a Allah, il pasta che abbiamo appena mangiato poco fa, sua mamma che ha preparato questa pasta. Ogni anno che il piatto italiano che facciamo, sempre che lei li prepara, non stava bene. 3 giorni fa mi ha scritto un messaggio, ma Mbaye Gueye, veramente mi dispiace, ma questa volta non ce la fa, non riesci a farlo. Io l'ho detto, ma sorella, mi sento molto nel mio cuore che questa, se tu li fai, veramente sarà una qualcosa benissimo per tutti. So che non sei molto bene, ma abbiamo formulato una buona intenzione per te, per ciò che vorrei che tu fare questo. Ngeen ñaanal ko kon tam
ba suñu borom may ko wér keroog bi sëñ Abdou Samad jógee fii moom la demoon këram seeti ko ndax tawat jooju mu tawat ma ne ginnaaw su njabootu sëñ Tuubaa tawat naa dem seeti ko muy mbàkke bi njëkk a def lu mel noonu tañ xam ko jóge fii dem seeti ab tuubeen ndax daa tawat si te maanaam tey ba noppi di soxna loolu moom bariwut lu muy am lui si chiama Saliou il figlio di Rokhaya perché oggi vogliamo ringraziare Rokhaya e Medun suo marito perché sono una coppia mista che vivono sempre insieme quasi 20 anni ci siamo conosciuti 15 anni fa da qui casa di Serigne Touba ma sempre e sono uguali oggi i loro figli diventano grandi lei e lui ha sua grande sorella si chiama Rama che sono veramente formidabili e Rama ha lasciato tutto per seguire sua mamma con la sua malattia per seguire sempre e stare sempre vicino a sua mamma la Rama non ha dei amici che l'unica amica che lei ha è sua mamma per ciò che oggi vogliamo ringraziare Medun Diop e Rokhaya Diop Roxana preghiamo che anche Allah subhanahu wa ta'ala aiuta Rokhaya per le fai tornare la sua salute may ñaanit ku mën a jàng Matlabul Sifa yi mu jàngal ko soxna Rokhaya fasal ko suñu borom may ko wér ngir jëmi Sëñ Tuubaa kon bismillah soxna Marifal venuta da Francia in Francia che magari soxna Mari e sua figlia che sono già arrivate giovedì scorso sono venute solo per partecipare al nostro evento noi abbiamo trovare una parola sorelle per ringraziarti ma Allah subhanahu wa ta'ala ti ricompensa inshallah che ci guida sempre nella sua rete via inshallah daremo parola a soxna Fatima che comunque nostra sorella non capisce italiano daremo parola a soxna Alice Fatima che si parla con lei con la sua lingua. Et là, Sokhna Marifa, c'est un cadeau pour toi, pour te remercier d'être venu ici de la France et qu'Allah subhanahu wa ta'ala te soutient et te garde, toi et ta famille, Inch'Allah. Marie. Il faut l'appeler. Marifa. Et Mame Diarra, tu peux venir? Oui, je remercie vraiment beaucoup le Daïra Ansar pour cette invitation, grâce à Sorna Fatima. Et on a été très bien accueillis, vraiment, comme je ne pensais pas du tout. Et c'est un daïra aussi où il y a beaucoup de femmes converties. Et pour nous, Français, c'est assez rare de voir autant de convertis en même temps. Nous, on est un peu éparpillés dans toute la France. Et on essaye de s'organiser pour se réunir, mais c'est vraiment sur les réseaux sociaux et c'est des événements ponctuels, comme je voulais en parler aussi de la journée Cheikh Ahmadou Bamba qui a lieu dans plusieurs villes, notamment en Espagne, à Paris depuis 2 ans et puis en Belgique. Et donc ça aussi, c'est un événement qui permet de nous réunir, mais les Italiens, pour nous, sont un exemple, quoi, au niveau du fait déjà qu'il y ait beaucoup de chœurs Serigne Touba ici en Italie. Et nous, en France, on n'en a pas beaucoup. C'est difficile le combat. C'est un vrai combat, en fait, en France pour pouvoir vivre son mouridisme. Parce que bon, l'histoire, voilà, tout le monde la connaît. Et c'est un djihad vraiment d'être mouride en France. Et donc, je suis vraiment honorée d'être ici. Merci beaucoup. Et merci aussi.
Vi ringrazio molto per l'invito, siamo stati accolti molto bene e sono stupita dal fatto che ci sono molte donne convertite tutte insieme. Per noi francesi è raro il fatto di poter essere tutti insieme perché siamo sparpagliati in tutta la Francia e cerchiamo attraverso i social situazioni dove poterci incontrare, come ad esempio la giornata Cheikh Ahmadou Bamba, che viene organizzata da 2 anni a Parigi e da 3 anni a Barcellona, a Bruxelles et speriamo presto anche in Italia, parce que cette année-là on voulait l'organiser à Milan aussi, inshallah anche a Milano. E noi in Francia non abbiamo molte case Cheikh Ahmadou Bamba come voi qua, come noi qui in Italia, e in Francia poter essere dei musulmani murid è una vera lotta, una vera jihad. Le cadeau de ton fils, Inch'Allah. Donc, Inch'Allah. Attends, elle va te envoyer ça, Inch'Allah. Merci. Ça, c'est pour toi, Mam Diara. Grazie mille. Grazie mille. Sì. Grazie mille. Inch'Allah. Adesso le nostre sorelle, inshallah, che leggeranno, inshallah, una khasida di Serigne Touba, Assiru ma'al abrar, e inshallah in italiano. Sì, dopo questi regali, inshallah, che iniziano per le letture di una khasida di Serigne Touba. Adesso la sorella, nostra figlia Saira, bismillah, vieni qua. Saira. Che questo ti ringraziamo sul nome della Daira Ansar. Grazie mille. E un giorno, inshallah, speriamo che riusciremo a venire a trovarsi i tuoi genitori, inshallah. Li ringraziamo anche i tuoi genitori che ti lasciano per venire sempre con noi, che è normale che un giorno che andremo a vedere i suoi genitori, almeno che loro stanno con chi e i loro figli che si frequentano. Inshallah, grazie mille. Se hai 2 parole da dire. Assalamu alaikum a tutti i fratelli e sorelle. Mi chiamo Saira, sono una ragazza pakistana e come ha parlato prima Serin Bai, ho iniziato a frequentare la Daira Ansar 2 anni fa grazie alla sorella Fatima Rosalba. Non pensavo all'inizio, quando ho iniziato a frequentare, che esistessero italiani convertiti all'Islam. Quindi quando ho iniziato a frequentare questa Daira è stato un mondo affascinante, conoscendo persone bellissime come Serin Bai e altre sorelle che mi hanno aiutato a far parte di questo gruppo, di questa associazione, e dove mi hanno fatto proprio sentire una persona importante. E grazie mille a Serin Bai che sempre ci dà una mano nel conoscere sempre bene l'Islam, piccoli gesti, e grazie mille a voi per questo momento. Felicità, grazie mille. Va bene, vi ringrazio. No, soxna no, Fatima. Soxna Fatima. Tocca lei. Sì. No, kii la. Bismillah, sorella, vieni qua. E questa sorella viene da Toscana, che magari insieme con la nostra sorella Khadija, che anche con il nostro jawriñ Serigne Mbaye Diop, che ringraziamo Allah subhanahu wa ta'ala, perché sono delle donne coraggiose, determinate per venire da Livorno fino a qua,
che oggi volevamo. La prima volta che ci siamo visti con questa sorella che ha fatto sua shahada quanti mesi fa? Un anno fa, che volevo con la sua curiosità per conoscere l'Islam, che mi hanno messo in contatto con lei, che veramente ogni giorno che manderà le domande che riguardano sempre la sua religione. Per Dio che non lascerà mai il professor Galai, sempre che gli manda i messaggi, gli faccio girare le domande, perché io direi sempre duma borom xam-xam waaye nag yàlla dimbali na ma ànd ak i borom xam-xam yoo xam ne lu ma jaaxal danaa mën a jaar si moom di ko sant moom mii 3 heures de matin 4 heures de matin waxtu ne dañ ko déggante mag moom grazie mille professore per tutti ciò che hai fatto per la Daira Ansar. Adesso sorella la Daira Ansar che vi ringrazio per il tuo coraggio, la tua determinazione per arrivare fino a Pontevico. Penso che la prima volta che sei stata a Brescia. Sì, dai, simile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Io mi chiamo Fatima Jabara, nome islamico. Sono convertita da un anno. Per me è un interesse che viene da lontano. Era un interesse fino a un certo punto della mia vita. Poi ho attraversato un periodo molto molto difficile per diverse ragioni. E a un certo punto di questo periodo ho sentito il bisogno di trovare qualcosa che mi salvasse in qualche modo. E così sono andata a ripescare questo che per me è stato solo un interesse fino a un certo punto, però da quel momento è diventato anche una parte integrante della mia vita. Sentivo appunto di avere bisogno di quella scintilla, di quel qualcosa che mi tirasse fuori da questo periodo nero, e l'Islam l'ha fatto. Io da quel momento era tanto che aspettavo comunque. È cambiato tutto. È cambiato il mio modo di vedere le cose, è cambiato il mio modo ho cambiato le cose, è cambiato il modo di vedere la vita. Quindi ringrazio la persona che mi ci ha avvicinato. In quel momento sembrava un caso, ma ora mi rendo conto che non era un caso, perché niente succede. Ringrazio Dio, ringrazio la vita che mi ha portato fino a qui. Grazie per l'accoglienza, grazie per... Adesso tocca alla sorella Khadija. Tiziana, simile. Sorella. Scusate per la durata, ma questo perché... Bismillah, sorella. Grazie Serigne Mbaye Diop mi ha fatto conoscere questa sorella. L'anno scorso che mi ha girato sul contatto, mi ha detto che questa sorella è appena fatta sua shahada, e vorrei che questa sorella fa parte della Daira Ansar. Quello che mi piace di più di lei, a volte mi fa un'impressione che mi dice, come mi tira orecchio, mi dice facciamo così. Magari oggi fa parte dell'amministratore della pagina Facebook della Daira Ansar. Quasi un mese fa c'è un giorno che lei non ha postato qualcosa, una pubblicità, una comunicazione per il nostro Magal. Grazie mille sorelle, che Allah subhanahu wa ta'ala che ti ricompensa per sempre, che ti guida sempre per avere la possibilità, la facilità per seguire sempre la sua rete via per sempre, inshallah. Simile. Grazie a tutti voi. Grazie a tutti voi per essere qui, perché comunque questo è il Magal dei convertiti, e per cui vuol dire che almeno un pochino siete un po' disposti ad abbracciare anche la nostra cultura, come noi abbiamo abbracciato totalmente la vostra cultura, cosa che non è da poco, perché come sapete la comunicazione in questo mondo è tutto, non è solo una questione di cultura.
E poi io devo ringraziare Seringen Bey perché per noi c'è sempre, sempre, a tutte le ore e per qualsiasi cosa. Per cui mi sembra il minimo contraccambiare per quello che so fare nel dare il mio contributo a far crescere e a far conoscere la Daira Ansar. Grazie. Adesso bismillah. Sorella, questo è Serigne Modou Gueye e Serigne Mbaye. Si ricordati 2 anni fa, 2023, al Magal del Daira Ansar a Gussago, che questa ragazza, una studente, aveva 22 anni che aveva fatto sua shahada lì. Ma quando ho notato che una ragazza è molto impegnata, molto determinata, curiosa per conoscere, l'ho messa in contatto con Imam Abdoulaye Bousso, perché sapevo che ha una bella memoria. Oggi lei, grazie a Allah, ha finito il primo premier isib e ha già iniziato la seconda Hamayata Sa'aluna, che inshallah vi fa anche recitare una quale sura che Wadduha, bismillah, prima che recita dopo che ti danno il tuo regalo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha wa layli sasaja ma waddaka rabbuka wa ma kala walal-akhiratu khairul laka minal ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fawa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka ailan fa'akhna fa ammal yatima fala takar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma rabbika fahdith. Mashallah. Che Allah ti dà una luce nel tuo cuore per poter sempre seguire la rete via di Allah subhanahu wa ta'ala. E ti danno un libro di Sheikh Ahmadou Bamba, si chiama Masalik al-Jinan, che questo libro, se tu avevi tempo per leggerlo, che sarà un grandissimo aiuto per te, per ti far conoscere la tua religione e la tua modo da praticare l'Islam, inshallah. Questa, dopo l'approvazione di Serigne Abdou Samad quando veniva qui, aveva preso Sora Fatima come suo padrino, che ha detto: giunque Murid che vorrei seguire questo atto che lui ha fatto, può anche prendere una convertita che come un figlio, come suo padrino o sua madrina. Dopo questa Noor, si chiama Eleonora Noor, Mam Diarra Mbaye, davvero che vive in Sardegna, lei vive a Pisa ma studia qui all'Università di Milano, e lei che è sua madrina. Adesso passiamo a parlare della sua madrina. Assalamu alaikum warahmatullah. Sono molto contenta di dare questa pensiera a mia carissima figlia Sokhna Noor, che si chiama La Luce, che è una figlia di cuore. E vi ringrazio tutti quanti, sono molto contenta e fiera di te. Assalamu alaikum warahmatullah. Come altri madrine come Ndeye Koura Niang e altre sorelle che hanno anche prende questo carico, e preghiamo anche adesso come oggi le madrine che sono più avanzate veramente i padrini, perciò che mi chiedo giunque che voi prendere un carico, una convertita, può contattarmi o contatto per farlo o un altro membro della Daira, inshallah. Bismillah. Grazie mille. Se hai che so di dire, ringraziare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, fratelli e sorelle, grazie mille, veramente. E
la Daira veramente è una seconda famiglia per me e dalle lezioni del Corano agli zikr che facciamo e veramente permettono di accrescere la nostra conoscenza e poi grazie mille a Serin Baghe che è sempre disponibile e veramente mi ha aiutato tantissimo a studiare sia il Corano sia la religione e non mi dimenticherò mai quando abbiamo studiato insieme il Tazawudu Sigar all'inizio e non ci sono parole per dire quello che ho dentro al cuore, veramente grazie. Adesso passeremo a parlare sorella Fatima che ha iniziato la lettura del per Fatima, sì. Ultimo regalo è per Fatima. Non vi presento più questa sorella che tutti voi conoscete, la sorella Fatima Alice e suo marito Modou Sen. Molti non conoscono qui suo marito. Suo marito sempre, quando arriva qui, si nasconde sempre. Non vorrei che anche che magari nessuno sa che è il marito di Fatima. Ma se non c'è il permesso del suo marito, oggi non arriviamo qui a stare con Fatima. Mi diceva sempre Serigne Mbaye sa diggante Fatima du ma si dugg lu ngeen di waxtaane sama yoon newu si kon mi ringraziamo anche Modou Sen prima di tutto. Fatima un giorno mi diceva Serigne Mbaye sai che ti sei molto importante nella mia vita. Questo dimostra il legame familiare che noi dobbiamo cercare di creare tramite noi e di loro, perché loro non hanno bisogno soldi che di regali, ma hanno bisogno solo un pensiero. Hanno bisogno di capire esattamente quello che vivono. Un giorno mi diceva, andava a casa di suo papà, è come si veste lei con suo hijab. Suo papà gli dice che se non tolto questo foulard non ti fa entrare a casa. Quel giorno lì che piangeva mi chiamava, io dicevo, ma Fatima, quello che Allah subhanahu wa ta'ala ti ha fatto sentire nel tuo cuore, la luce di Allah che hai sentito nel tuo cuore per diventare musulmana, se Allah li fa sentire tuo papà, domani diventerà musulmana. Vuol dire che tu hai una missione nella tua famiglia, sei tu che rappresenti l'Islam nella tua famiglia, e devi capire che le prove di Allah passano tramite le tue famiglie, ma non è che loro non ti vogliono, ma ti vogliono bene ma non conoscono, con l'ignoranza non capiscono esattamente le strade che hai preso, pensano che tu hai già perso le strade, ma ogni giorno cerca di dimostrando loro che l'Islam non è una religione di violenza, ma non è una religione che cambia filo nel peggiore del bene, ma una religione che è migliorare sempre. Grazie mille sorella, che adesso le sorelle che ti similai. Sì, similai. Bismillah, mangi Gegalu. Non so cosa dire, la Daira Ansar mi ha fatto veramente tanti regali, grazie Serigne Mbaye, grazie alle sorelle, grazie a tutti voi. Sì, questo episodio che hai raccontato in effetti è molto forte per me. Infatti vi chiedo di pregare per mio papà, fare tante invocazioni, è una persona veramente brava e spesso per i nostri genitori non è facile vedere una figlia o un figlio che improvvisamente cambiano religione e quindi abbracciano una strada diversa da quella che è stata quella che loro ci hanno insegnato. Immaginate voi se i vostri figli fanno la stessa cosa. Quindi hanno bisogno di tanto sostegno e insomma che Allah subhanahu wa ta'ala guidi i nostri genitori e li sostenga e li guidi all'Islam. Facciamo la sorella Awa Kalara, simile. Lei viene di Lodi e anche pregate per suo figlio che Allah subhanahu wa ta'ala gli porta la sua luce sull'Islam, inshallah, per li far diventare musulmano, che li fa conoscere le strade giuste, il bene e il migliore. E suo marito anche qui, chiama Mbaye Cham,
e so che dal Lodi fino a qua circa quanti 70 chilometri e UDP perché non abitano proprio Lodi città, abitano proprio nella periferia di Lodi. Li ringraziamo anche il 1 novembre che eravamo insieme al Notte di Hassida, era molto disponibile, sempre con noi. Quando suo papà viene mancato che c'è una delegazione della Daira Ansar che è bëgg Fallu e altri membri che sono andati fino a casa sua per